Cristian De Sia, appena finita la gara e il recupero col Salargius l'avete vinta al 49esimo al rush finale e un minuto prima il Salargius aveva sbagliato il gol del 2-1. Una gara in bilico in tutta la ripresa, un buon Salargius, il Guspini ci ha creduto fino alla fine. Un ottimo Salargius, ha giocato benissimo, si è giocato le sue carte contro un Guspini veramente faccio fatica a commentarlo, un Guspini che sembra sazio, un Guspini sembra appagato quando forse, lo dico, forse siamo io e la società che ci crediamo per arrivare ai playoff. Loro la dimostrazione del fatto che oggi non dimostrano un briciolo di cattiveria, un briciolo di sangue, un briciolo di energia per andare a prendere una partita che non la devi andare a vincere fortuitamente al 49esimo, la devi vincere tra virgolette con la fame, rispettando l'avversario e tutto prima. Infatti nella ripresa peggio del primo tempo, si aspettava forse che ci fosse la sparata, è fatto anche qualche cambio, è arrivato il gol finale su un fallo laterale, poco prima avete anche reclamato un calcio di rigore, però alla fine si guarda la classifica, Cristian. No, certo, se devo guardare la classifica sono contento, ma non mi piace come è arrivata, ma non perché voglio un calcio spumeggiante, voglio gente che ha voglia, che ha fame, che ci crede. Sono entrati 4 giocatori. Come hai detto tu, l'hai detto tu stesso che hai guardato la partita, quelli il secondo tempo peggio del primo. Cioè, se faccio dei cambi è per dare una sterzata, perché magari ho sbagliato, vuol dire che quelli che entrano mi devi far vedere qualcosa di diverso. Tu l'hai visto, l'hai detto tu stesso. Credo anche no? in vista anche della parete di domenica stavi gestendo un po' le forze, credo. No, ma sto gestendo un po', infortunati, non infortunati, una partita di mercoledì comporta sempre dei problemi per la domenica, ti alleni male, non riesci a preparare le cose, ma a me quello che io faccio passare tutto, è l'atteggiamento, è stato un atteggiamento veramente indecoroso. Sicuramente riprenderei i tuoi ragazzi, però ripeto, avete riaperto la corsa ai playoff, siete a 2 punti dal terzo posto, vince anche il Cus Cagliari nel recupero di oggi, la gara non disputata domenica per la pioggia e domenica c'è Cus Cagliari Guspini. Assolutamente sì, domenica è una partita importantissima, ma ti dico, ho paura perché se continuiamo con questo atteggiamento, con questa fame, dove vogliamo andare? Non possiamo andare da nessuna parte. Abbiamo bisogno di un cambio radicale, di tutti. Anche perché il momento è decisivo, o entrate adesso o non rientrate più. Assolutamente sì, abbiamo partite complicate dove abbiamo Cus Cagliari, Villaci Dres, il derby, poi abbiamo Pirri, e sono partite che devi però mettere sui binari con cattiveria, non con gente che passeggia. Cioè abbiamo passato gran parte della partita a guardare, a non avere fame, a puntare, a arrivare sul fondo senza cattiveria. Non si può giocare così. Anche il primo tempo abbiamo sbagliato 3 gol senza cattiveria. Cioè, sono veramente passerà deluso. il messaggio, Cristian, alla squadra. Assolutamente sì, stai tranquillo che passerà. Quindi domenica al Cus vedremo sicuramente un Guspini battagliero. Sicuramente. Lei ha accennato all'inizio dell'intervista, ti aspettavi il Salargius con tante defezioni giocare una partita gagliarda? Ha fatto una grandissima gara, il Salargius, te l'ho detto, viene qua, sta andando via con 0 punti, non veramente, a parer mio meritavano la vittoria. A parer mio meritavano la vittoria. È vero che abbiamo avuto qualche occasione, è verissimo, però hanno sbagliato il gol del 2-1, 1 contro 1 col portiere, hanno avuto più di un'occasione. È vero che anche noi abbiamo avuto più di occasioni, non ci ha dato un rigore grandissimo, ma non voglio parlare degli arbitri perché è inutile parlare degli arbitri, va bene così, stanno andando abbastanza bene. Anche perché poi il Salargius reclama che il gol è arrivato al 49esimo quando aveva dato 3 minuti di recupero. No, il Salargius ha dato 3 minuti di recupero, ma il problema è che hanno perso talmente tanto tempo che l'ha allungato di 1 minuto. Se di 3 minuti ne giochi 30 secondi è normale. Anche proteste sul rigore ci si è fermati. Sì, ma poi era un fallo laterale, l'ha detto, fallo laterale e fischio, dunque fallo laterale e gol. Come ha fatto al primo tempo, punizione avrebbe fischiato. Però questa volta è andata bene a noi, la prossima volta andrà bene a loro. Mi dispiace per loro perché veramente hanno fatto una grandissima partita. Grazie Cristian, guardati la classifica, almeno quello credo che ti rasserenerà. Sì, grazie, speriamo.